Ciao ragazzi, so che voi vi occupate di eccellenze italiane quindi forse avete sbagliato persona anche se comunque sono piuttosto elegante stasera quindi mi avete proprio beccato nella serata giusta Ciao, ciao ciao Ciao, amici di Snap Italy Amici di Snap Italy, grandi Agli amici di Snap Italy Snap Italy, un saluto a tutti gli amici di Snap Italy Snap Italy, ciao Tutti gli amici di Snap Italy, ciao Ciao Sergio Potevo fare le prove e dopo vengo con voi Gabani, grandi Ciao Un saluto a tutti gli amici di Snap Italy Ciao Un saluto a tutti gli amici di Snap Italy Aspetta Tutti i miei amici l'aspettano Un saluto a tutti gli amici di Snap Italy Ciao ragazzi Snap Italy Snap Italy Grandi way you Un abbraccio da Clementino Un saluto a tutti gli amici di Snap Italy Saluto a Snap Italy Da noi siamo in la rua Ci vediamo questa sera Mi aspetterò a tutti gli amici di Snap Italy Mi aspetterò a tutti gli amici di Snap Italy Facci un saluto Snap Italy Snap E pure Snap Un caro saluto e auguri per tutto Ci vuole un'organizzazione di cose Grazie a tutti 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 Ciao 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 Michele Ciao Michele Sì Grazie Signale Belo Bello Querizia Sì non possiamo decidere non basta l'acqua si è disposto con l'acqua si è disposto con l'acqua bravo bravo Sergio bravo Sergio bravo Sergio bravo Sergio bravo Sergio bravo Sergio Sergio bravo Sergio